L'Albania non è solo fatta di allevamenti, ma ci sono anche altre colture specializzate, come in questo caso mi trovo in un vigneto dove viene coltivata una varietà autoctona. Alberto, allora esattamente in quale parte siamo? Sempre non molto distanti da Scutari. Noi ci troviamo nel villaggio di Aimel, che è parte della municipalità di Vaudeyes, a una ventina di chilometri da Scutari, e precisamente ci troviamo nella cantina Zadrima, questo è il nome dell'azienda agricola dove ci troviamo, che produce vino, e precisamente ci troviamo in un vigneto di questa varietà autoctona che si chiama Calmet. Questa è un'azienda biologica, peraltro. Sì, sta transizionando, diciamo, dalla produzione. È in conversione. Esatto, sì. Senti, come rientri in questo progetto, comunque nelle relazioni che ci sono tra, diciamo, la vostra associazione e il rapporto che avete di supporto anche di queste imprese agricole? E noi abbiamo lavorato tramite anche un partenariato con altre ONG italiane, in questo caso con COSPE, per rafforzare anche questa transizione, questo inserimento dell'agricoltura biologica a livello di vigneti e di altri tipi di prodotto. Quindi diciamo c'è stata assistenza tecnica e finanziaria a iniziative quali questa e anche altre di questo genere. Ecco, ma intanto ci ha raggiunto Zef, che è il proprietario, che abbiamo invaso il suo vigneto, adesso lo andiamo a conoscere. Buongiorno Zef. Buongiorno. Zef, da quanti anni fai il viticoltore? Sistemici che Nel sistema che siamo adesso, quello democratico, dopo il comunismo, faccio 25 anni che mi occupo di questo lavoro. Kurse unë kam punuar per para në vreshtari në sistemin tjetër. Però lui durante il comunismo ha lavorato in vigneto anche in quei anni. Quindi aveva già una certa esperienza. Aveva un'esperienza e anche un amore per questo lavoro. Che è molto importante. Quanti ettari ci sono complessivamente a vigneto? 3 hektar vresht. Lui personalmente ha 3 ettari di vigneto. Kurse si fshat tu afër kemi 50 hektar vresht. Invece come villaggio qua intorno ci sono 50 ettari di vigneto. Ku shumica janë varietete autokton. Maggior parte sono varietà autottona. Calmet Che si chiama Zadrimes Calmet di Zadrima, dhe shesh i bardhë autokton shqiptar. e anche un altro che si chiama Shesh Bard, Shesh bianco, che ancora questo è autottono della zona. Quindi il primo che mi hai detto è una varietà a bacca rossa, mentre il secondo è un vitigno bianco, se ho ben capito. Sì. Vedo che c'è un impianto di irrigazione, è abbastanza recente o quando hai impiantato il vigneto è stato messo su l'impianto? Ne jemi vendi thatë. Qua come posto è un posto molto secco, con l'aiuto di un'associazione che si chiama COSPE, alcuni allevamenti come questa di qualità, è stato creato questa possibilità di questo sistema per i casi dove le temperature sono molto alte e il seccamento è molto alto. Realisht ne nuk I kemi përdori asnjë vit. Realmente loro non l'hanno usato fino adesso perché loro sanno che il vino viene più buono mentre loro non... se non c'è, diciamo, troppa acqua. Se non c'è troppa acqua. Senti, qua vedo che c'è comunque una conversione a biologico, no? Quindi tu tieni lavorato il terreno, e invece sulla fila che tipo di lavorazione fai? Ishte thot pyetja më e bukur që më bë. Questa è la domanda più bella che mi hai fatto. Si që shohim, Loro, ky bari se vedi questa linea di erba che c'è, loro non usano I pesticidi per fare diserbanti, bravo. Ne këto ditë do ta presim barin me felina, me makineri. Loro usano I macchinari per tagliare l'erba, perché non usano pesticidi. Bene, adesso noi siamo curiosi di vedere almeno le bottiglie prodotte, almeno vedere il vino che produci. Benvenuto. Quando si vendemmia qua? Qual è il periodo della vendemmia? Ne fillojmë në muaj shtator, Iniziano al mese di settembre, masi agronomi I dorëzon vreshtën enologut. poi l'enologo insieme all'allevatore
decidono il giorno per raccogliere l'uva. L'uva lo prendono e lo portano in cantina dove lo vediamo adesso. O cantina Vogelsi. Però una piccola cantina, Qua siamo nella sala di degustazione dei vini, vedete questo è il tavolo tradizionale albanese, è corretto dire questo? Sì, è corretto, una tavola proprio tradizionale albanese, così mangiavano prima Certo, in quindi questa tavola. quindi su un piano abbastanza basso rispetto, diciamo, alle tavole che noi vediamo in genere, insomma, che vengono utilizzate. Quanti ettolitri fai mediamente in un anno col tuo vigneto? Ne vitet më të mira, Negli anni più buoni, kur ka majt koha mirë, quando il tempo è proprio kemi andato buono, rreth 300 hektolitra verë. abbiamo prodotto circa 300 ettolitri di vino. Metà del vino l'hanno venduto così aperto, invece l'altra parte del vino l'hanno venduto con le bottiglie di vetro. Quindi metà sfuso, diciamo, e metà in bottiglia. Ecco, sono bottiglie che raggiungono quale gradazione nella media? Duke prodhuar një rrushtë të mirë, Producendo un'uva me buona, sasinë normale të sheqerit dhe aciditetit, con la quantità normale di zucchero e anche di acidità. gjithmonë kena tek venet e kuqe Sempre kena patentuar nel vino 13 rosso deri 14% alcol. abbiamo ricevuto da 13 a 14 gradi di E venet e bardha 12 deri në 18. invece nei vini bianchi da 12 a 13. Allora, prima di passare alla mescita, ripetiamo quali sono le varietà che vengono utilizzate di uve per fare questi vini. Allora, questo è il rosso, è abbiamo detto, il Calmet, no? Quello più diffuso, vitigno autoctono. Questo invece? Shesh i bar. Shes Ibar, ok. Allora, a te la mescita del vino. Del mezz'orto di tavola del bianco. Partiamo col bianco. Basta. Kam në 2 kam dhënë. Beh, allora facciamo un brindisi anche perché continueremo a parlare di vino e di turismo enogastronomico, perché tra un po' raggiungeremo. Hajde e gëzur, burra mi Appunto. serdi. Një Saluti. zoti ju. Come si dice? Gëzuar. Gazua, che salute. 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 Gëzur albaneze. Alberto, abbiamo parlato di turismo e abbiamo iniziato proprio facendo gli escursionisti, in questo caso in uno di questi 3 laghi formati dal lago Drin. E diciamo di fronte a noi c'è un agriturismo che diciamo utilizza anche questa bellezza naturale, ma offre anche i prodotti del territorio. È un'attività che sta partendo con insomma, una certa grinta in queste aree qua. Forse anche così agevolate dal fatto che c'è questo lago che è artificiale, che poi dopo forma una diga che serve per fornire corrente idroelettrica a un territorio molto ampio. Certo, si tratta di un'attività iniziata da 2 fratelli che hanno individuato in questa zona, che era parte dei terreni della famiglia, una possibilità di guadagnarsi da vivere, sfruttando le bellezze naturali che poi stiamo vedendo con queste immagini. E è una cosa che hanno iniziato da zero con le proprie forze e che sta riscuotendo abbastanza successo come camping, comunque con turisti stranieri, e ovviamente si colloca in una direttrice che unisce questi 3 laghi con la parte pianeggiante del nord dell'Albania, e quindi è molto strategicamente collocata, in questo senso. Un'attività economica che, se diciamo in Europa è abbastanza diffusa, qua insomma sta partendo anche grazie a quello che voi state sviluppando insomma come attività progettuali in quest'area. Questa è stata una iniziativa che insomma è nata dall'intraprendenza di questi giovani imprenditori di questa zona, diciamo, e il sostegno a questo tipo di iniziative è parte integrante della nostra strategia di intervento, nel senso che la multifunzionalità agricola è fondamentale all'interno della questione della CAP, e anche è stata parte della collaborazione, del lavoro che abbiamo fatto assieme ad AGIA e al sistema CIA per supportare chi come questi
questi fratelli cerca di sfruttare al meglio in modo sostenibile le risorse presenti sul territorio, quindi è un esempio che noi vogliamo far vedere e pensiamo che sia... Ecco, la multifunzionalità è un concetto quindi anche qua che viene recepito, perché sono territori dove gli agricoltori hanno bisogno di diversi input per poi fare reddito e quindi c'è bisogno di questo. Qua sono particolarmente agevolati. Certo, insomma, la zona ovviamente è perfetta per questo tipo di attività. È chiaro che si arriva a questo concetto della multifunzionalità in maniera un po' frammentata, con passi avanti, passi indietro, però la direzione è chiara e anche le istituzioni albanesi riconoscono questo bisogno e questa necessità che è insita insomma, nel territorio e nelle risorse che ci sono. Beh Alberto, dopo questa piccola escursione adesso guardiamo che cosa propone questo agriturismo, questa farmhouse, insomma, dove probabilmente vengono proposti i prodotti del territorio di cui abbiamo parlato ampiamente. Bene, allora incontro ad Agorà Ismir Lachai, che è il titolare, e con noi anche Ardit Frogu, che fa parte di questo grande progetto, ma che insomma in questo caso ci dà anche una mano per la traduzione. Allora, ci sono tante cose qua che vedo in tavola, prodotti abbiamo detto del territorio. Da dove vogliamo cominciare? Che cosa ci proponi? Allora iniziamo con questo piatto che è antipasto. Questo piatto è fatto con turci, che sono fatti verdure, diciamo, fatte in un modo particolare qua nella zona. Che ne prosciutto e vice. Poi abbiamo prosciutto di vitello. Che ne diothin cascaval me mialt. Poi abbiamo anche formaggio caccavallo, lo chiamiamo qua, con miele insieme con noci e anche con fragole. Miele qua molto diffuso peraltro. Sì. Abbiamo anche cavoli, però sono anche insieme mischiato cavoli con cavoli cappuccio, che gli dà il colore rosso, diciamo, con olio di olive. Queste sono verdure fermentate, corretto? Sì, sì. Poi dopo invece cosa c'è ancora su questa tavola? Vedo delle specie di frittelle, una specie di erbassone come il nostro erbassone di Reggio Emilia, Alberto. Allora abbiamo il piatto, diciamo, tradizionale, che qua si chiama il lacro nella zona, però tanti lo conoscono come burek. Queste frittelle, le chiamo così impropriamente, molto simili invece come sono? Queste sono, diciamo, frittelle che si preparano con le uve di pesce, con patate, anche con verdure, diciamo, sono fritte. Queste sono patate, abbiamo detto, che sono fatte in modo particolare? Sì. Qua abbiamo un piatto patate con mas. Mas è diciamo, crema di latte che si usa tanto qua in questa zona. Anni prima questa zona era popolata, diciamo, con abitanti e tutti avevano animali, diciamo, e andavano nei pascoli, e i pastori, quando andavano nei pascoli, prendevano questa crema di latte che si chiama mas e lo mangiavano durante il giorno, e questa gli dava anche l'energia per lavorare tutto il giorno, diciamo. Molto energetica. Questo invece non è un dolce. Allora, non è un dolce perché soprattutto ha sale, quindi nella lingua albanese si chiama chul, nella zona di montagna si chiama chul, invece nella zona di campagna si chiama polener. La differenza tra polener e chul è che chul si prepara con, si mischia, diciamo, il mais con grano, invece il polener si fa solo con mais. Poi non possono mancare le trote, visto che abbiamo il lago qua alle nostre spalle. Allora, certo che la trota è parte del lago, diciamo, è parte della nostra cultura, quindi ci sono due modi di preparare il piatto per la trota, è nella griglia e anche nel forno. Questa qua è fatta nel forno. Il pollo invece. Poi il pollo, allora il piatto di pollo con riso è molto diffuso in Albania, diciamo, però noi abbiamo due modi diversi per preparare il pollo. Abbiamo pollo con riso, anche pollo nel forno sempre, anche pollo con patate. Quindi. Poi c'è formaggio di capra aromatizzato, qua le capre abbiamo visto non mancano, e questo invece è un prodotto, diciamo, che mi incuriosisce tantissimo e mi pare di capire che sia molto diffuso, insomma, nelle cucine albanesi. Ok, allora questo piatto si chiama, in albanese si chiama froghes, e si prepara con la ricotta, verdure e anche carne insieme.
Quindi insomma una cosa abbastanza complessa, appetitosa. Poi ci sono naturalmente le insalate, credo di capire un pane che fate voi. Allora questo è il pane, diciamo, che lo fanno qua, si chiama pogac. Lo fanno con la ricetta tradizionale, diciamo, che hanno fatto anche prima. Poi dopo ci sono, credo di capire, insomma, qua alcune specialità che sono i vostri distillati. Per sapere perché pieve che nella china ruscit. Iniziamo con la grappa di uva, che questa è la bottiglia tradizionale, diciamo, che si mette anche la grappa. Lo assaggiamo un po'. Un poco. Ecco qua. Poi continuiamo qua. Questo qui cosa c'è? Vino? No, quello non è vino, è succo di corniolo. E quindi qua un'essenza molto diffusa, da cui si fa anche la grappa, la racchia di corniolo. E poi vabbè, il vino rosso fatto con diciamo, quella varietà, il Calmet che abbiamo visto prima. Insomma, ci avete raccontato l'Albania in piatti, attraverso i piatti. Credo che ci sia veramente uno spaccato di quello che si cucina e quello che si produce anche nel territorio. Bene, grazie Alberto, grazie agli amici di Agorà, e poi noi abbiamo concluso questo, diciamo, tour, questa incursione in Albania. Qualche minuto di pubblicità e ci troviamo tra un po'.